Ron, ciao, intanto è un grande piacere averti a Bologna, immagino lo sia anche per te in questa grande occasione una festa dedicata a Lucio sì, bellissima al Teatro Comunale l'onore di chiuderlo, questo concerto con un pezzo bellissimo, l'anno che verrà l'anno che verrà, che canzone strepitosa quando me l'hanno detto proprio mi sono emozionato perché è una canzone che io e gli Stadio abbiamo suonato quando Lucio ha inciso questo disco ed eravamo tutti in questo castello meraviglioso, in Brianza, vicino a Como e Lucio ci fece sentire questa canzone e noi ci siamo messi a piangere perché era una cosa che non avevi mica mai sentito una cosa del genere, capito? erano cose che arrivavano, che arrivavano al cuore e che solo Lucio poteva fare, insomma perché Lucio aveva dentro la vita, la vita vera, aveva l'anima Lucio e non so se sai che allo Stadio da Lara tutte le volte che il Bologna vince e ahimè quest'anno sono molto poche risuona l'anno che verrà no davvero? Che bello credo che a Lucio avrebbe fatto molto piacere molto credo che vi faccia poco piacere che risuoni così poco quest'anno è vero poverino e proprio perché siamo a Bologna non possiamo non ricordare che tu hai contribuito a un pezzo, un altro pezzo meraviglioso di Lucio Piazza Grande sì, ho contribuito nel senso proprio ho scritto la musica con lui ecco questa l'abbiamo fatta su una barca, pensa su una nave che ci portava in Sicilia io avevo la chitarra in mano, gli altri dormivano, compreso Lucio e cominciai a strimpellare vennero fuori le prime notte di Piazza Grande poi Lucio si svegliò e dice fammi un po' sentire, fammi un po' sentire e gliela faccio sentire e lui dice provo a fare anche la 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 insomma abbiamo messo insieme le notte di tutti e due ed è venuta fuori la musica di Piazza Grande un po' sentire